Però tu fammi una promessa Dove eravamo rimasti, tour, si riferisce a una celebre frase che Enzo Tortora pronunciò in Rai dopo anni e anni di vicende giudiziarie Tornò e appunto era come se il tempo non fosse passato È la stessa cosa per noi, ne sono passati solo due di anni ma è come se non fosse passato neanche un secondo e le carezze che forse erano spinte Giuro che ho fatto la vita La gente canta dall'inizio alla fine e anche Giovani Wannabe, uscita poche settimane fa, viene cantata a squarciagola quindi davvero è una grande festa e vi invito ad esserci Noi siamo Giovani Wannabe Ti devi con la tua strada e che portano al mare Giovani Wannabe Figli dei fuori del mare, guerre, romano Sopravvissuti anche alla fine della storia Voglio incontrarti ancora al prossimo Big Bang Sul riso leggi il mio passato come vuoi Portami dove vuoi E basta sia lontano da me Ti scrivi dai scemo, ecco il pannellino Se basta uno sguardo e ritorni i bambini Le 14 date indoor erano sold out da tempo e c'era gente che aveva comprato il biglietto addirittura nel 2019 Noi facciamo una scaletta poliedrica con brani che risalgono anche al 2014 Per quanto riguarda l'estiva invece sappiamo che questo è soprattutto un pubblico nuovo che non aveva potuto comprare i biglietti prima e quindi ci stiamo mettendo varie sorpresine proprio perché distingueremo questi due momenti saranno diversi l'indore e l'outdoor Amarmi sali Non so se dico bene Mi manchi e sai perché Perché non mi rimane Per favore non piangere Per favore non piangere E non ci rimanere male Che noi due ci conosciamo bene Che noi ci conosciamo bene Dalla prima elementare E scrivevo tutti dei segreti Un pastello bianco sul diario Speravo che venissero Speravo che venissi a colorarli E ti giuro sto ancora aspettando Tutti sul porto, tutti Tutti, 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 solo Tutti, solo, solo